Cambia il cielo, cambia la musica dell'anima Ci sono amicizie che vanno al di là di quello che può essere un semplice rapporto lavoro è il caso della cara amica Giussi che purtroppo è venuta a mancare proprio alcuni giorni fa 1994, esattamente febbraio 2019, poco più di 25 anni in cui abbiamo vissuto insieme ai miei colleghi emozioni, sorrisi anche momenti un pochino bui che però la cara Giussi è riuscita sempre a superare in maniera assolutamente brillante con quella dignità che l'ha sempre contraddistinta in cui lei è stata la collega di tutti, l'amica di molti ma specialmente la sorella di alcune con cui ha condiviso assolutamente momenti lavorativi e anche extra lavorativi ed è proprio con questo video che io e i miei colleghi del Carrefour vogliono condividere questa emozione Guardate La stella muore Che brucia ma non vuole Un bacio se ne va L'universo se ne accorgerà Quando una stella muore Fa male Fa male Troppe notti sotto agli occhi porto livide Ho imparato a modo mio A leccarmi le ferite più invisibili Liberate A leccarmi le ferite più invisibili Perché è così che si fa Ma la vita cambia idea E cambia le intenzioni E mai nessuno sa Come fa Quando una stella muore Quando una stella muore Che brucia ma non vuole Un bacio se ne va L'universo se ne accorgerà Quando una stella muore Fa male A metà Tra il destino Casa mia Arriverà La certezza Che non è mai stata Colpa mia